voglio cantare a te, città di Prato, che tutto il mondo ormai conosce già. Col tuo lavoro ti sei conquistata il fascino delle grandi città. Sei la terra mia. Ma Matteo della Davero, città di Prato, senti come? Meglio, meglio che a Cosola. Ma ti morto me! Ho fatto un capolavoro! Ma che hai mai studiato? No, magari! Non mi viene mai il tempo per studiare! È stato il momento clou della serata andata in scena ieri sera al Teatro Politeama. Sul palco il primo cittadino Matteo Biffoni, che si è esibito cantando Città di Prato insieme all'artista pratese Tony Reale. Il cantante, dopo il successo di The Voice Senior, arriva sul palco del Politeama con lo spettacolo Lampi e Tony per accompagnare il pubblico verso le festività natalizie. È stata una serata molto piacevole, merito di Tony, merito di tutte le persone che l'hanno voluto organizzare, perché è stato un bel modo, secondo me, per fare gli auguri alla nostra città, per augurare un felice Natale, delle belle feste e un anno migliore, sempre migliore rispetto a quelli che abbiamo vissuto. Tony poi è un mattatore straordinario, è veramente un animale da palco eccezionale ed è stata una gran serata, veramente piacevole. Un ringraziamento un anno dopo, perché l'anno scorso non potevamo farlo perché eravamo tutti chiusi in casa. Questa volta speriamo di non tornare, perché mi sa che... Però stasera almeno siamo stati insieme e quindi vi ho ringraziato tutti, perché vi sentivo insieme a me, davvero. Una serata a base di canto, musica e danza, frutto di un'iniziativa del gruppo musicale pratese in collaborazione con le vivaci coreografie di 18 ballerini e ballerine della scuola di danza Super Sport Family. Durante lo spettacolo sono stati chiamati a raccolta professionisti, dilettanti e semplici appassionati che hanno fatto la storia musicale del territorio. Lo spettacolo Lampi e Tony ha visto come direttore artistico Roberto Tofani, figlio di Tony Reale, degno erede del padre che, oltre a guidare il gruppo musicale, si è esibito cantando. A condurre la serata Romeo Padovani e Giulia Gianassi, che con gioia e calore hanno regalato alla città un momento di spensieratezza e divertimento, augurando così buone feste.